Bruto in latino significa imbecille, Lucio Giugno Bruto deve la sua fortuna al fatto di essere imbecille, Tarquinio il Superbo infatti gli ha sterminato la famiglia, ma ha risparmiato lui che è lo scemo del villaggio, ma eccolo che sta arrivando! A Roma dove tutti sanno tutto, e ognuno deve sa dalla spiegazione, di quello che sta dietro e che sta sotto, non sa come risolve la questione, io solamente non capisco niente, di fra intelligentissime persone, io solo so cretino, so demente, Anzi lo sai che so? Io so coglioni, tra cervelli che sprizzano scintilli, io so soltanto l'unico imbecille, so imbecille che custo metà, non vedo la felicità, che nessuno mi va a criticare, se poi conti mi posso sbagliare, so imbecille che custo metà, passo e cazzi non devo pagare, che non ciò come fanno o farà, il cervello mi ruggi che è libertà, cia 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 cia, sai imbecille! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!